3, 2, 1, vai 70, al cartello destra 2 bivio, con sinistra 6, 50, Alpine Rai destra 6 più, 100 destri, e al piantone sinistra 6, 100, Alpine Muro destra 6 più, 70, allo specchio sinistra 5 corta, 20, alle case destra 6 lunga su dosso, 50, dosso dritto, 100, e al cartello sinistra 2 subibio, 2 tempi, scende, 2 tempi, poi 10, tornante destro leva, 50, sinistra 5 più, con destra 6 più, tornante sinistro leva, 50, Alpine Casa destra 3, 30 con comprensione, e taglia sinistra 6 lunga, con destra sinistra 30, tornante destro leva, sale, 50, al palo, tornante sinistro leva, occhio interno, 50, Alpine Rai, tornante destro leva, con sinistra 6 lunga, con destra 5, 50, Alpine Casa destra 6 lunga, chiude poco, con destra dosso in sinistra 5 più, taglia, con destra 6, 130, e alla casa destra 4 più, 20, dosso poi ancora 20, e sinistra 5 più, taglia, 40, destra con anticipa sinistra 6, 40, ritardo sinistra 4 meno, 40, al palo destra 3 più, non tagliare, 20, destra 6 più, 30, posto dritto poi 50, sinistra 6 più, taglia, con destra 6, con ritardo a sinistra 5, chiude 4, su dosso scende, in sinistra 6, e al vuoto anticipa destra 4 più, taglia, con destra 4, taglia sporca, 20, sinistra 3, taglia, con destra 6, 20, stacca 6 a sinistra, inversione, destra leva, 40, a cartello, dosso dritto in sinistra 6, 50 su dosso in leggera sinistra, 40, scendono dopo Pilato, destra 3 lunga, 40, destra 6 lunga, 40, a rail, destra 4 più, corta, in sinistra 6, 40, rotti, attenzione la bastarda, le cartelli, destra 3 meno, su dosso scende, con sinistra piena, 40, al tronco taglia, sinistra 5, con destra 6 più, 120, qua tutto pieno, sinistra 6 più, 100, sinistra 6 più, taglia, 100, e al cartello sinistra 5 lunga, 20, attenzione, allo stop, destra 3 su Bibio, 120 destri, e al grigio, sinistra 6, due tempi, con attenzione, ricorda, stacca destra 6, taglia l'accia, subito destra 1, Bibio, subito, destra 1, 50, sinistra 6, con destra sale, 30, tornante destro, leva, a rail, tornantone sinistro pulito, con anticipa destra-sinistra, in destra 3, in sinistra 3 tra le case, 50, e al muro destra 6, convinto, con destra 6, su dosso scende, subito sinistra 3, Bibio, 50, su dosso, alla casa, scende destra 6, 50, al pino sinistra 6, 30, alla casa sinistra 3, taglia più, due tempi, con destra 4, 20, destra 6, con sinistra, molta attenzione, in destra 5, più scende, in sinistra 3, più, con destra e sinistra, in destra 3, meno, 20, destra 3, 30, dosso su destra, in sinistra 3, più, 3, più, 30, al fine casa, dosso su destra 4, più, 30, al palo, dosso su destra 6, scende molto, 100, alla casa bianca, destra 3, più, 50, e al blu, sinistra 4, 20, attenzione, allo stop, inversione sinistra, leva, 100 sinistri, sinistra 6, 100 a vista, dopo palo, destra 6, con sinistra 5, più, lunga, e al fine ride, taglia destra 6, con taglia sinistra 5, con destra 6, 100, e al fine ride, destra 6, più, con sinistra destra e sinistra 6, più, stacca forte, al cartello, destra 3, piglio, taglia sporco, con sinistra 6, corta, 50, al muro sinistra 6, più, 50, siamo all'inversione, al palo sinistra 3, subito inversione destra, stretta, leva, 100, al muretto, anticipa sinistra 5, più, 30, attenzione, destra 3, destra 3, con taglia sinistra, in ritardo, destra 4, meno, piglio, scende, 4, meno, 70 rotti, dopo strada, sinistra 5, 50, sinistra 6, 50, e al totem, sinistra 6, più, 100, al palo, sinistra 6, 150 destri, e attenzione al palo, sinistra 6, chiude poco la pianta, chiude poco, 100, accenno destro per inversione sinistra, accenno destro, subito inversione sinistra, con sinistra 6, 10, destra 5, al rosso, in sinistra 6, 50, alla siepe sinistra 6, più, sale, 30, al giallo sinistra 3, più, per inversione destra, leva, con sinistra 4, più, vai, 30, destra 4, lunghi, in attaglia, è l'ultima, in sinistra 6, lunga, sudosso scende, 100, fine.